Siamo a posto, d'accordo, scusa ho parlato spagnolo quando parlo spagnolo e tento parlare l'italiano fa un casino. E parlavo italiano e spagnolo, io entro tutto spagnolo, non parlo bene. Ma sei italiano? Sì, sì. E quanto volte voglio? Sempre, sempre così, ma più di uno? Come si voglia solo uno, va bene? O se vogliono più? No, va bene uno? Oh sì. Dimmi quando? Sì, sta bene. Tutto buono? Sì, sì. Sì, sì. E io al destro ce l'ho. Sì, sì, metti le parecchie, mi piace, ma adesso puoi cazzare l'apparecchio. Un pelo di più di quello. Così me la metti sul palmo che schiaccio bene. bravo, ce l'abbiamo. Aspetta! Vai! Da pianista. Ti voglio fare ancora ripetizioni? Sì, sì. Se lo farò un po' in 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 un po'. Sì. Da più. Ma poi, sedi o no? O un'altra volta o più o no? Sì, sì, quando vuoi. Fa'lo magari… L'altra o no? Qui. Al buolo, dai. Oh, bello! Si! Si, il disco petto è un anno.